Siete pronti? Fatevi un cenno per cortesia. Mixer? Ok, titolo e poi partite. Il titolo della mia poesia è Cogli occhi degli suoi. Il titolo della mia poesia è Cogli occhi degli suoi che voglio guardare. Vedete pure la parte un po' scura, che è la che fa tutta ora, che è la che deve fare espirare. Mi voglio perdere dentro sto tempo teo, che sembra che non ha passato mai. Eppure trovarmi con le stelle che brillano, come gli occhi di chi non ti ha guardato mai. Perché nici mi hanno potuto capire quanto ti ha fatto male. Lo silenzio degli secoli che ti ha fatto diventare immortale. E scusami tanto se ti sembra una bucina. Ma io te vedo, rido e incanto. Perché tutto di te, ma proprio tutto, è la poesia. La voce della campana che batte sto tempo che se ne va. Una femmina conozinale e le mani infarinate di umiltà. Una finestra che sbatte gli occhi. Una lacrima persa a me sulla via. Io sono viso degli sguardi vecchi, tra uno scalino e una pemmaria. E che la porta si aprirà aperta. Con una mani pronta per fattentrò. Che la casa senza segreti. Che addorate sugo, che amore. E tanta, ma tanta verità. Ah, e non così bella è tale a me. Sii proprio bella da che sbatti un cuore. Sii una lenguetta di rose senza spina. Sii che ho calore di chi ho primo amore. Di una storia senza fine. E messi in truppe di pensieri. A me si associano i femmelli. Perché i sogni sembrano tutti i miei. Ma poi sono fatti solo di parole belle. Sono fatti per non pensare. A sta vita che ti dà certe botte. Che solo a parlare ti fa trevare. Come che la foglia. L'ultima foglia. Che in freddolita. Tagli ora a moseo. E' cociuta con me tigertene a me. E no. No che non voglio cascare. E allora poi io cuore a me salto vento. Che profuma di tutti i sapori. Di ogni secondo che so' passato contento. A me sa sconcino tonto dei colori. Mi voglio lunga in cima sta della vangata. Che fa un rumore che ti spacca l'anima a metà. Le svegliamme tra mille anni. Per vedere se sta ancora angorniciato. Tagli un riflesso di sta luna. Che te canta l'eternità. E allora ti voglio parlare. Ti voglio rinniare. E con gli occhi di Gesù. Ti voglio morire. Beh vede pure che la parte è più scura. Che la gattina. Non ti ho fatto mai paura. Perché con quello che si è passato. Si è rimasta sempre viva. Con sto favolo innamorato. Che dalle cene vien dalle offese. E' sempre più contento. Che fa sentia partenese. E fra mille anni sono sicuro. Che sto tenendo Dio. Che sto tenendo Dio. Stare ancora fermo. Come una fotografia. Perso a me so a chi io sguardo. Tra un scalino in Ave Maria. E c'è stata ancora. Chi con me mi descriverà. Che si bella. Si bella come mille anni fa. Perché senza il D'Artena. Non lo può capire. Che il giocore artenese. Batte così. Grazie a tutti. Grazie alla poesia numero nove. Grazie.